Il dibattito, condito in queste settimane anche da diverse manifestazioni di protesta, prosegue, ma sui provvedimenti che dovranno caratterizzare la riforma regionale dell'Ater le parti appaiono più vicine. Alla vigilia della convocazione del tavolo tecnico regionale sulle nuove regole di edilizia residenziale pubblica, CGIL, Cisleguil e sindacati degli inquilini ribadiscono le proprie richieste. I criteri per l'accesso e i criteri per il mantenimento dell'abitazione. Questa norma non tiene conto di moltissime cose e quello che dispiace è che non ci sia stata una simulazione, una verifica puntuale delle cose. Altro nervo scoperto sono gli aumenti ad affitto, anche del 300%, che dall'esterno possono apparire legittimi e per cifre irrisorie, ma vanno contestualizzati. Ci sono persone che hanno un ISEE molto basso, che pagavano per la precedente legge 10-20 euro, che scandalizzano, dicono abita in un alloggio e paga pochissimo. Sì, però hanno un reddito anche loro basso, 250-500 euro, quindi sono al di sotto della soglia di povertà. Le parti comunque si stanno avvicinando anche dai lavori delle commissioni provinciali delle Ater del Veneto, convocate dalla Regione per migliorie alla riforma, sembrano arrivare segnali in questo senso. Sono sulla stessa linea che siamo anche noi. Anche loro dicono che bisogna elevare questi limiti dell'ISEE. Ci sono le situazioni degli invalidi, ricordo, anche loro dicono che i valori OMI, così come sono stati individuati, non è il massimo dell'equità. Adesso Lanzarin ha dato disponibilità e io sono sempre ottimista di natura, per cui quando qualcuno dà disponibilità io ci credo. Punto di disaccordo rimane invece l'assenza di stanziamenti all'edilizia pubblica nel bilancio regionale 2020-2022 e quei 4.000 appartamenti sfitti che tra Ater e comuni sono in attesa di recupero. Alla Regione chiediamo iniziare una programmazione anche graduale con le risorse necessarie e adeguate per incrementare l'offerta di edilizia residenziale pubblica, perché questa vicenda ha rimesso al centro il grande scarto che c'è fra quello che è una domanda crescente, sempre più crescente, e quella che è l'offerta.